Erano 300, erano giovani e forti e sono morti. Me ne andavo al mattino a spigolare quando ho visto una barca in mezzo al mare. Era una barca che andava a vapore e alzava una bandiera tricolore. All'isola di Ponza si è fermata, è stata un poco e poi si è ritornata. Si è ritornata ed è venuta a terra, scesero con l'armi e a noi non fecero guerra. Erano 300, erano giovani e forti e sono morti. Scesero con l'armi e a noi non fecero guerra, ma si inchinarono per baciar la terra. Ad uno li guardai nel viso, tutti avevano una lacrima e un sorriso. Li dissero ladri usciti dalle tane, ma non portarono via nemmeno un pane. E li sentì mandare un solo grido: siamo venuti a morire per il nostro nido. Erano 300, erano giovani e forti e sono morti. Con gli occhi azzurri e coi capelli d'oro, un giovane camminava innanzi a loro. Mi fece ardita e, preso per la mano, gli chiesi: dove vai, bel capitano? Guardommi e mi rispose: oh mia sorella, vado a morire per la mia patria bella. Io mi sentì tremare tutto il cuore, né potei dirgli: v'aiuti il Signore. Erano 300, erano giovani e forti e sono morti. Quel giorno mi scordai di spigolare e dietro a loro mi misi ad andare. Due volte si scontrarono con gli gendarmi e l'una e l'altra li spogliarono dell'armi. Ma quando fur della certosa i muri, s'udirono a suonare trombe e tamburi, e tra il fumo e gli spari e le scintille piombarono loro addosso più di mille. Erano 300, erano giovani e forti e sono morti. Erano 300 e non vollero fuggire, parevano 3000 e vollero morire, ma vollero morire col ferro in mano, e avanti a loro correa sangue il piano. Finché pugnarvi Dio per loro pregai, ma un tratto venni men, né più guardai. Io non vedea più fra mezzo a loro quegli occhi azzurri e quei capelli d'oro. Erano 300, erano giovani e forti e sono morti.